Oh, arate là per fare la van life. Dove c'è quell'autoveicolo là. Non male. Siamo in mezzo. Vabbè, qua è tutto nascosto. Sono tutti i resti. Certo che ragazzo, da noi il gasolio è a 1,80 e qualcosa. Io l'ho fatto in Slovenia a 1,42. Da 1,80 rotte a 1,42 capirai che ne passa di differenza. E io da anni che lo dico, sento tanto la differenza anche con Scarosso di qualità, cioè quello della Slovenia è più, non lo so, se mi abbia tipo più ottani, che bruci meglio, non lo so, sento il cambio più leggero, che al minimo va avanti. In ogni caso, questo per dire che la Slovenia può sembrarti magari anche lontana, ma se arrivi secco e poi ti fai il pieno, yes, io non ho fatto il pieno, però insomma più di metà, ti ripaghi con la differenza. Sigano, perché non ti hai fatto il pieno? Perché se non mi piace una via troppo pesante, mi piace sentirlo leggero nelle curve, eccetera. Ponte strano, un po' strano, mai come il cactus a forma di pene qua. Io non so che ho da signora, mi fa una composizione del cactus, no? Del cactus. Wow ragazzo, che bello! Allora, questa è l'area camper di Palmanova, leggevo che ha solo 2 posti con le colonnine, io vedo già 2 camper, quindi esatto, sì. No, eccola qua, qua è 2 posti, un area libero, gli altri si sono messi di là. Direi che il panorama è bellissimo, si è attaccato a un campo da basket al centro di Palmanova, che è una città che ti consiglio veramente di visitare, dopo la visiteremo assieme. L'unico difetto, Dio carica, messa attaccati agli scarichi l'area acqua colonnina, c'è proprio in Semeni, veramente. Leggevo sull'internet, su Google Maps, recensioni molto negative perché ha solo 2 posti. In realtà, ragazzo, tu sei uno di quelli che se scrive una recensione del genere dai ragione a tutte quei pagliacci che danno la multa alle persone semplicemente perché parcheggiano il camper, ok? Tu puoi parcheggiare dove cazzo vuoi, cioè qui ce ne sono un'infinità di parcheggi, cioè i 2 posti sono quelli con la colonnina, ok? Non è che, guarda gli altri non sono mica attaccati alla colonnina, voglio dire, non c'è niente a lamentarsi, è fantastico questo posto, si ringrazia il comune, l'acqua non so perché dite a pagamento, forse erano cose vecchie, l'acqua è gratuita, c'è anche in piazzola, ok, guarda, dove c'è la corrente, non c'è nessun posto per inserire la monetina, quei rubinetti li ho provati prima, funzionano. Ricapitolando, 2,20, funzionante. Tacca il bottone segreto qua, sconto qua, tacca. Bah, che bello caricare a 84 ampere. Oh guarda, questa qui al centro è l'uscita dell'area camper. Ok, qui c'hai i resti, ok, e di qua c'hai il campo da basket, tutto nel giro di 150 metri. Fantastico, gentile pubblico, fantastico, puoi giocare anche a calcetto. Aspetta, ti faccio venire un po' di mal di mare, sì, come dice sempre Alessia, mi dice sta fermo quel telefono, con la telecamera, sta fermo. Ho anche l'accessorio da basket. Vai, blocca, brava, bloccala, no con denti, brava. Urco, vai, blocca, eccola, blocca quella palla, no con denti, cancara. Eccola, vai, blocca. Oh, cucciu, il pal. Grazie cane, sei molto gentile. Ehi, up, blocca, cucciu, che se coppa. E non è da tutti avere il blocca palle, cioè tanti hanno la rompipalle che si apporta da casa, no? E mica ho il blocca palle, ognuno il suo. They say there is a war between the man and the woman. I've never felt like this before. My heart knew that I couldn't. And then you take me in, and everything in me begins to feel like I belong, like everybody needs a home. And when I take your hand, like the world has never held a man, I know
I exist for love, like I exist for love, only for love. I can't imagine how it is to be forbidden from loving. 'Cause when you walked into my life, I could feel my life begin, like I was torn apart the minute I was only born, and you're the other half, the only thing that makes me whole. I know it sounds like a lot, but you really need to know we are leaning out for love, and we will lean for love forever. I know I love you so. And then I learned the truth, how everything good in life seems to lead back to you. And every single time I run into your arms, I feel like I exist for love, only for love. And when you say my name, like white horses on the waves, I think it feels the same as an ocean in my veins, and you'll be diving in like nothing is out of place. And we exist for love, only for love. And I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. Mi sono girato, sì, perché devo cambiare vista per lavorare, esatto. Devo venirci più spesso all'area camper di Palmanova, perché la città, per quanto l'avevo visitata una volta, visitarla in bici è tutta un'altra cosa, scopri molte più cose, ci sono un sacco di locali, di ristorantini da provare, ma soprattutto, tutto quel bellissimo fuoristrada lungo le trincee, eccetera, da fare, vai in bici o anche in e-bike, è veramente una figata. Colonnina da corrente, acqua, carico e scarico, praticamente tutto gratis. Questa è la vista che ho a destra, anche se per carità è quella che guardo meno, ok, che ho quella che avrai anche tu, ma dopo dipende sempre dalla disposizione del camper, ok. C'è abbastanza verde, direi, ok. Boh, davanti, guarda che bello, sassetti, non è asfalto, non è robe strane, c'è sta roba qua, guarda che carino, col campo da calcio al chiuso, ok, campo da basket è di là 50 metri, di qua dove mi sono messo io, capirai che, guarda che bella vista, ok. Quindi la parte sinistra, che è quella che mi sono tenuto per il lavoro, è questa. Tu puoi tenertela per mangiare. Andiamo in cesso e voilà, questa è la vista dal cesso, direi niente male, cioè è carino, è rilassante, ecco, è rilassante, la parola giusta, rilassante, piacevole, rilassante. Nulla di sensazionalistico, nulla di instagrammabile, sai, i soliti video che fanno che te vedi chissà cosa, che dopo a fine è sempre falso, è tutto fotoritoccato. Sai che ho visto il lago Buizinsko Jezero, no? Dove andavo io in Slovenia, per carità è un bel lago, è pulito, l'acqua è trasparente, arriva e tutto quanto, ma l'hanno spazzato che era azzurro Sardegna. L'acqua mi sono cascati i coglioni. È tutto così purtroppo. Dopo vai a vedere le cose e ci resti anche male, perché dici cos'è sta merda, perché ti hanno creato l'aspettativa. Se sti quattro scemi, invece di stare là a pensare sempre solo ai like e ai soldi, non facessero ste stronzate, ma comunicherebbero il giusto senza storpiarlo, ok? La gente seguirebbe il posto che
ha dato a loro, insomma, hai capito? C'è anche il Despar attaccato, ma è caro impestato come tutti i Despar. Addirittura la pedavena da noi è 1,80, in offerta 1,50 e qua è 3,02 euro al litro, boia. Maremma impestata, fa come in Albania, in Bosnia, in Montenegro e Macedonia, anche no, in Macedonia no. Cioè vai al ristorante e te costa molto meno. E anche stavolta sì, sì, sto arrivando a mangiare per carità, perché si deve morire. E anche stavolta infrango l'albanica legge della felicità, un bicchiere di vino con un panino mi mettevo a birra. Il mio ristorante di oggi. No, è il mio, non il tuo arriva dopo, sta buono. Iniziamo a apprezzare i cambiamenti pulmine estivo. Allora, innanzitutto il frigo a compressore è una cosa veramente... cambia tanto, il gelato è proprio duro, imballinato, sempre. Ok, ho provato, caro il GP, mi fa morire, ho provato il mio avvitatore elettrico, del quale sono molto orgoglioso perché l'ho smontato a metà cusina, ok? Perché quella volta era caduta dentro la cipolla. Ho avuto un meta che dopo 4 mesi è ancora buona. No, vabbè, non mi dico, lo butto via. I trucchi della nonna per fare le patatine fritte: lasciarle sott'acqua per un paio d'ore, così lasciano giù l'amido. In lingue originarie, tegnili a moio, così butta fuori l'amido. Che è forte il portabici che si piega così, vedi? Tac, si apre, così siamo nei portelloni. Che forte, qua c'è un altro colgato. Ui, guarda la locandina dello squalo, guarda la locandina, lo squalo, la locandina, dai, lo squalo, Mandy.